Incontriamo la Vergine, secondo step di terra governata da Mercurio. Se hai Sole, Luna o ascendente qui, possiedi una mente lucida, pratica e capace di cogliere cose che agli altri sfuggono. Il grande talento della Vergine è l'attenzione ai dettagli e il bisogno di essere utile, di servire per migliorare le cose che non funzionano. La sua sfida evolutiva però è non trasformare la precisione in ossessione. Quando l'energia della Vergine si sbilancia può diventare ipercritica, pignola, ansiosa e sempre alla ricerca dell'errore. Il fiore che aiuta è il Centauri, che non spegne il desiderio di aiutare e di servire, ma insegna a farlo senza annullarsi, ritrovando misura e dignità e rispetto dei propri confini interni. Conosci qualche vergine che si accolla tutto sulle spalle? Tagga!